Rosalinda, Cannavo e Andrea Zenga hanno incantato i fan con una serie di dolcissimi scatti della piccola Camilla, la loro neonata che ha riempito di gioia le loro vite. Dopo un mese dalla sua nascita, la coppia ha finalmente deciso di condividere momenti privati e intimi della loro nuova quotidianità. Rosalinda e Andrea, che ormai stanno ritrovando un equilibrio nelle loro giornate, si mostrano felici e sereni accanto alla loro bambina. Le foto, che hanno rapidamente fatto il giro dei social, mostrano la piccola Camilla tra le braccia dei suoi genitori, coccolata e protetta. Non manca neanche il fedele cane di famiglia, Chini, che sembra aver preso un po' di gelosia verso la nuova arrivata. Tuttavia, Rosalinda ha rassicurato i fan che, nonostante la piccola competizione con Camilla, Chini sta meglio e continua a ricevere l'amore di sempre. I fan della coppia sono impazziti per le foto, riempiendo il post di commenti affettuosi e congratulazioni. È evidente che Rosalinda e Andrea stanno vivendo un momento magico e, nonostante i piccoli adattamenti, la famiglia sembra essere più unita che mai. Grazie a tutti.